Vieni, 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 a metà, dove sono io? Dovete arrivare, dove sono io? Dai Lore, dai! Piano, piano Lore! Oh! Dov'è passato? Volete se lo vedi? Calma! Calma! Ora vi faccio correre! Dai, forse! Oh, Vico, calma! Non c'è andare a conto! Dai! Dateve la pescisa la palla perché poi ti sbagliate in partita passata!